Ever since I was born, Daddy has been the best father you could ever imagine. Da quando sono nata, papà è stato il migliore papà che possa mai immaginare. È il momento più emozionante della serata di quasi tre ore dedicata alla memoria di Michael Jackson. A ricordarlo, la secondogenita Paris non è stata l'unica. Michael loved to laugh and we need to smile. Abbiamo riso tanto insieme. A Michael piaceva tanto ridere. Noi tutti abbiamo bisogno di un sorriso. Le parole dell'amica di sempre, Brooke Shields, attraversano commosse lo Staples Center di Los Angeles. Ed ecco che arriva Jermaine Jackson, il fratello più grande di Michael, a cantare Smile, though your heart is aching. Sono in 20.000 attorno alla barra d'oro a 14 carati, fatta fare per Michael Joseph Jackson. Sono un miliardo coloro che seguono in TV e su internet il suo ultimo spettacolo. In prima fila allo Staples, mamma Catherine, i tre figli di Michael, il resto della famiglia. La prima a cantare è stata Mariah Carey, sua una versione della prima canzone di Michael, I'll Be There. La serata per Michael era iniziata con un ricordo di Nelson Mandela, letto da Smokey Robinson, il padrino musicale. È andata avanti per oltre due ore, con parole o canzoni di Lionel Richie, Usher, Queen Latifah, Stevie Wonder, Kobe Bryant, Magic Johnson e tanti, tanti amici. Grande assente Elizabeth Taylor, come ha scritto su Twitter, non credo che Michael vorrebbe che io condividessi quello che provo con milioni di altre persone. A salutare Michael alla fine del suo ultimo spettacolo, una versione corale di uno dei suoi più grandi successi, umanitari, prima che musicali. We are